Una bella gesa, la gadavec un bel campanin. Come dite, sto parlando di architettura religiosa? No, no, fra poco vi spiego di cosa stiamo parlando. In che le sabet incomincio una serie di proverbi e metodi milanese. Ho pensato al sabato, è il giorno, diciamo così, che conclude la settimana e si avvia per incominciarne un'altra. Abbiamo iniziato in realtà 2 domeniche fa con quel proverbio del su sui uliv, l'acqua sui ciap della Domenica delle Palme, che quest'anno non si è verificato perché abbiamo visto che Pasqua in realtà non ha avuto pioggia, anche se ne ulam cicinin al lunedì dell'Angiur. Poi Pasqua l'abbiamo dedicata appunto ai riti pasquali, alle celebrazioni, al ricordo di questo avvenimento importante che è la resurrezione di Gesù per i cristiani. Comunque è una festa che per tutti ha un senso di pace, di serenità, di gioia, di primavera, e che non tocca anche i poesi sulla primavera. Con tutta questa premessa veniamo appunto alla proposta di mettere qualche proverbio, qualche modo di dire. Ecco, questo che dicevo oggi non è proprio un proverbio di quelli registrati, io non l'ho trovato in libri, ma era un modo di dire che diceva mia mamma, che la diceva appunto: una bella chiesa, la gadavec un bel campanile. Letteralmente sarebbe: una bella chiesa deve avere un bel campanile. Certo, questo può essere riferito al fatto che una bella chiesa appunto è accompagnata da una torre campanaria fatta bene con delle belle campane, ma non si riferisce appunto all'architettura religiosa, bensì al viso delle persone, o meglio a una caratteristica, quella del naso. Noi sappiamo che anche tuttora, ma soprattutto una volta, venivano magari messi alla berlina certe caratteristiche delle persone, qualche volta dei difetti o qualche volta delle cose un po' pronunciate, che a loro volta venivano un po', per così dire, sanate da dei detti che cercavano di mettere in positivo ciò che la maggioranza dava per negativo. Pensiamo a modi di dire come: nella botte piccola sta il vino buono, che fa difendere, diciamo così, le persone un po' piccole di statura, oppure donna baffuta sempre piaciuta, anche questa buona, non so quanto può essere vero. E allora io mi ricordo appunto che quando si notava una persona con un naso un po' prominente, non proprio adunco magari anche, ma un bel naso, un bel nasone, insomma, adesso non so se il mio è a quelle proporzioni, non penso, però diciamo che quando uno ha un bel naso allora poteva essere preso in giro, e mia mamma diceva sempre appunto: una bella gesa, la gadevec un bel campanin. Era come dire, se una persona è bella e simpatica, se ha il naso un po' grosso vuol dire che sta semplicemente decorando come si deve la sua bella faccia. E con questo vi auguro buon sabato, buona domenica, e al prossimo proverbi e al prossimo lunedì. Arrivederci.